Scusami Fabrizio, è subito? Eh? È subito, no? Va vedissimo sta su Fabrizio, sta su, sta fuoco Fabrizio, spostate qui per le macchine, che hai più spazio per l'atterraggio no, non è quello il problema, ma che Dio caro, queste cose sei alto eh? ne so fa un'altra città dolce per quel che ha le tue, bella subito se cosa, se gira della mona allora riduce che le corse se gira della mona, però cazzo, blu su bruno, se vedi la mona guarda la pianta l'ho vista l'ho vista l'ho vista l'ho vista l'ho vista l'ho vista Ficcio in giù? Non è un giallo, ficcio in giù. Divertite, ma. Divertite, che mi fa briccio in giù. C'è il giù di tratti? C'è il giù di tratti? C'è il giù di tratti, ma che si trovi da l'intero? No, non è così. È un giù di tratti? Non si trovi, non ho capo, perché mi sono ancora un po' la mia, È un giù di tratti, ma che è un giù di tratti, ma è un giù di tratti, ma non è poco. È un giù di tratti, non è un giù di tratti, non è un giù di tratti. si è fatti un giro, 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 un giro. Ma tu e sta? Eh? Ma te li hai detto faccio il troppo. E' un giro dentro che mi dico, detto che qui, detto che qui, io ho avuto un giro, la rete che li prende i suoi. Ma allora, non parlo di vera, eh? Ti ha parli di vera? Si! No, no, non ci sono fatta la data, non è mai mai. Non è mai più tempo. No, non è mai più tempo. Ma tutto ti sono fatto, non è molto tempo. No, non è molto tempo! Se tu lo vuoi, te lo vuoi. Cosa? Cosa? Questa? Non è sempre tempo. Ti vantare la data? Non lo sceglie. Non lo sceglie. Ma si guadava? Non lo sceglie. Non lo sceglie. Non lo sceglie da fare. Non lo sceglie da. Non lo sceglie da dove non lo sceglie. Grazie a tutti.